Créer des services communs pour les chômeurs, réinsérer les travailleurs des entreprises en crise, promouvoir l'auto-entrepreneuriat et accompagner les dites entreprises sur un parcours de requalification en réduisant la distance entre la demande et l'offre d'emploi. Ce sont les objectifs du projet Med New Job, financé par le programme Interreg Italie-France Maritime 2014-2020, qui s'est développé en Toscane, en Sardaigne, en Ligurie, en Italie, en Corse et dans le Var, en France. 5 régions qui ont su faire système. Ensemble, elles ont réalisé des instruments innovateurs. Elles ont partagé un plan d'action pour le futur. Sur notre territoire particulièrement lié à l'économie de la mer, le projet a eu pour objectif la création d'instruments permettant de donner des opportunités de travail dans la filière de l'économie bleue. Un engagement encore plus fort suite à la crise sanitaire. La provincia di Livorno, insieme ai partner di prestigio e di grande competenza, vuole dare delle risposte attraverso questo mare che le unisce proprio sulla professionalità del mare, sui lavori e sull'economia del mare. Si parla molto di Blue Economy e questo progetto proprio vuole essere la risposta a momenti di crisi e la nostra provincia con le città di Livorno e Piombino sono un po' i protagonisti, vogliono appunto unire in maniera sinergica strategie innovative con la grande novità di unire il pubblico a competenze private che hanno con la loro voglia di innovazione per affrontare momenti difficili per il mercato del lavoro, per tutto quello che riguarda proprio portualità, nautica e tutto quello che è legato al mare. La provincia di Livorno, chef de file de Med New Job, a chargé sa société in-house, Provincia di Livorno Sviluppo, de la gestion globale du projet. Sono ormai molti anni che la provincia di Livorno e provincia di Livorno Sviluppo gestiscono progetti finanziati con il programma Interreg. È uno strumento importante che permette di intervenire nella economia. Per quanto riguarda Med New Job, il tema di fondo è quello dell'economia del mare, dell'economia blu. Su questo noi abbiamo messo insieme gli interessi, le volontà, le aspirazioni e le proposte delle 5 regioni che partecipano al progetto per avviare azioni innovative per rispondere a quelle che sono le necessità di conoscere meglio l'intero settore e anche per migliorare l'ingresso nel mercato del lavoro di tante persone che su questo settore, in queste attività, possono trovare la loro collocazione. Les partenaires de Med New Job sont les institutions, les agences régionales, les services publics pour l'emploi, les sujets agrégateurs d'entreprises et de stakeholders. Selon un scénario qui, sans aucun doute, durant ces derniers mois, a beaucoup changé de par l'urgence sanitaire globale, qui fait suite à une crise économique et financière aussi longue que lourde, qui a duré 10 ans. Vogliamo cogliere tutte le buone pratiche che vengono messe in atto nei vari territori, farne tesoro, interrogarci e soprattutto riuscire a dare sempre maggiori servizi alle nostre lavoratrici, ai nostri lavoratori e al mondo delle imprese. L'obiettivo è quello di creare e sostenere l'occupazione e lo sviluppo del nostro territorio, a maggior ragione dei soggetti più vulnerabili e delle aree di crisi. Ce projet a permis tout simplement une meilleure connaissance des tissus économiques, des entreprises, des demandeurs d'emploi sur le secteur du maritime, avec une collaboration renforcée de la France et de l'Italie, et notamment pour promouvoir de la formation et répondre aux demandes des entreprises qui recrutent dans ce secteur. Un exemple concret est justement celui que les agences pour l'emploi Corse et Sardes ont projeté et réalisé ensemble pour Med New Job. Nous a permis de rencontrer des entreprises qui recrutent, que ce soit dans le transport marchandises, mais également dans le secteur du nautisme, où Pôle emploi a développé son offre de services pour répondre à du recrutement, soit par des ateliers, ce qu'on appelle l'atelier d'outils d'orientation, pour proposer de la formation à des demandeurs d'emploi et d'accéder à l'emploi dans ce secteur,
tout le long de l'année. Abbiamo apportato il nostro contributo tecnico di chi di fatto gestisce ed eroga i servizi pubblici per l'impiego. Abbiamo collaborato trasversalmente a tutto il progetto, quindi dando il contributo per la Regione Sardegna in relazione all'osservatorio e quindi al coinvolgimento degli attori pubblici e privati sulla nautica e la Blue Economy. Abbiamo fatto un rapporto sulle buone pratiche che è stato affidato all'Istituto di Ricerca Sardo, al CRENOS, e in questo momento stiamo realizzando l'azione pilota che è volta su due ambiti principali, ovvero da un lato il rafforzamento dei servizi per l'autoimpiego di ASPAL e dall'altro invece ci stiamo rivolgendo a 13 beneficiari affinché possano essere accompagnati con profilazione, orientamento specialistico, counseling e presentazione delle idee imprenditoriali a finanziamento affinché possano realizzare delle piccole imprese in questo settore che è molto promettente. ASPAL, l'Agence pour les politiques actives du travail de la Regione Sardegna, a analysé toutes les activités déjà effectuées ou encore en cours dans 4 différents cadres. Instruction et formation, outplacement et création d'entreprises, management et régénération d'entreprises de la part des travailleurs, transfert de l'innovation. Le projet a également développé une plateforme transfrontalière de services de politique active pour le travail en soutien à ce secteur. Le portail web est d'ores et déjà opérationnel et il constitue un instrument très utile pour une approche impliquée et partagée à la croissance intégrée de l'ensemble de la filière de l'économie de la mer. Peuvent en bénéficier les entreprises qui cherchent un travail spécialisé, les travailleurs qui font connaître leurs propres compétences, les établissements qui organisent et qui développent des cours de formation. La piattaforma che abbiamo sviluppato in Made in New Job è una piattaforma molto interessante perché mette a fattor comune tutte le professioni dell'economia del mare. Questo è un ruolo in cui il distretto ha lavorato moltissimo grazie alla sua struttura con i suoi soci, grandi imprese. Basta ricordare che nel distretto partecipa Fincantieri, Leonardo, Rina, Cetena, Cantieri San Lorenzo, Termomeccanica Pompe, tanto per citarne alcuni, più tutte le piccole e medie imprese che sono più di 90 che partecipano insieme al consorzio Tecnomar. Per cui abbiamo lavorato proprio per ridurre il mismatching tra offerta di lavoro e richiesta di lavoro e mettere in luce le nuove professioni sull'economia del mare. Questo è stato un po' il nostro ruolo sulla piattaforma, ruolo appoggiato anche dai centri di ricerca. Ricordiamo che al distretto partecipa l'Università di Genova, il CNR, l'INGV, Enea, il DHI che è un ente di ricerca privato, per cui su proprio questa interazione anche con gli altri partner del progetto molto importanti, anche loro che creano network, ha creato un buon risultato su quello che sono le nuove professioni del mare sulla Blue Economy. L'Union patronale du Var, dans le sud de la France, intègre également ses propres services à ceux de la nouvelle plateforme de Made New Job. Une des actions mises en œuvre est justement une véritable vitrine de travail, autrement dit Job Board. Le Job Board a permis de faire remonter les offres et les demandes d'emploi sur le site agrégateur italien. Et la plateforme de vocation, elle, était de permettre d'accompagner des personnes pour pouvoir les amener vers ces nouveaux métiers intégrés sur l'économie bleue de la mer. Alors les résultats, malheureusement avec la crise du Covid, autant le Job Board a pu arriver à terme. Sur la plateforme de vocation, les rencontres avec les personnes en groupe n'ont pas pu se faire. Donc nous sommes partis vraiment sur un travail, sur une méthodologie qui pourra être transférée aux partenaires italiens. La chose la plus importante pour l'UPV au niveau du programme Made New Job, ça a été l'apport partenarial et les regards croisés d'expérience et tout ce qui a touché à la notion de développement des compétences et de transférabilité des compétences avec, on le pense demain, une évolution vers l'économie bleue durable. Les services informatiques ne sont pas le seul instrument que ce projet ait activé. Il a également été mené une recherche méticuleuse des profils et des compétences les plus demandées dans ce secteur, pour orienter dès à présent les parcours de formation e le stratégie pour le futur. Navigo si è concentrata molto sulle competenze e sul mercato. Navigo oggi è il più grosso centro servizi alla nautica d'Europa con i suoi 150 soci e il suo network di 500 imprese dislocato in Toscana, in Sardegna e a Malta, che sono i tre luoghi centrali della nautica nel Mediterraneo.
In questo progetto abbiamo come sempre analizzato la nautica vedendola a 360 gradi, cantieri di produzione, cantieri di refit, fornitori, società di servizi, porti. Solo così possiamo davvero tirare fuori un risultato che sia integrato e abbiamo scoperto che la nautica cambia rapidamente, il Covid ha ampliato la vendita, ha reso necessario lavorare sul charter che aumenta in modo impressionante e lavoreremo su mezzi più sostenibili, più tecnologici, quindi è importante acquisire competenze, non è importante solo formare le figure, acquisire le competenze vuol dire che tutti possono migliorare, che tutti devono avere uno scenario internazionale, che il lavoro del domani sarà molto legato alla capacità di sapersi modificare, cambiare e adattare. La nautica è una cucina di lavoro, attualmente c'è una grande richiesta di lavori a tutti i livelli, sia quelli operativi di base, sia quelli tecnici, sia quelli manageriali e di servizio. Bisogna saper rispondere a quello che chiede il mercato, quindi andare e approfondire, diventare internazionali, specializzati, conoscere il settore e il lavoro c'è. La Regione Toscana a manifesté un engagement fort et concret dans ce projet, en soutenant tous les différents partenaires par une série d'actions inédites et incisives. Il nostro contributo si è svolto tramite il nostro settore lavoro e con i nostri centri per l'impiego di Livorno, Piombino, Massa Carrara e Viareggio. Un contributo importante insieme a quello per quanto riguarda il territorio toscano della provincia di Livorno. Abbiamo lavorato per creare un osservatorio con tutti i partner e tutti i soggetti, gli stakeholder che si occupano di politiche attive del lavoro, provando a coniugare meglio politiche attive e formazione, provando a dare risposte alle crisi aziendali, soprattutto a quelle che si svolgono nelle aree di crisi, e anche a prevenirle. E l'obiettivo è quello di ridurre il mismatch tra domanda e offerta, quindi far incontrare meglio domanda e offerta di lavoro, fornire più opportunità magari alle lavoratrici e ai lavoratori che temporaneamente sono espulsi dal mercato del mondo del lavoro, e quindi un progetto di cooperazione trasfrontaliera che a nostro avviso è assolutamente positivo. Med New Job ne s'arrête cependant pas là, parce que les partenaires ont à leur tour élargi le réseau et ont instauré des rapports avec les autres institutions en favorisant une diffusion encore plus ample des instruments qui ont été activés et en expérimentant des actions pilotes. Med New Job ci ha dato un'altra prospettiva per guardare le crisi, per ragionare in modo innovativo, per far sì che le crisi non siano trattate solo come elementi su cui si deve intervenire economicamente. Questo ovviamente deve essere fatto da chi ne ha il compito, ma si può intervenire per invitare le imprese e i lavoratori, mostrando l'esempio concreto, dandogli delle metodologie per appunto reagire e vivere la crisi come un cambiamento e quindi fare nuove esperienze o migliorare quello che c'è. E per far questo non ci siamo limitati a coinvolgere il partenariato, abbiamo coinvolto anche altre istituzioni che hanno partecipato fattivamente al progetto, e queste istituzioni hanno fatto sia attraverso le azioni pilota che le azioni di ricerca che le azioni di comparazione fra i diversi sistemi dei partner, ma anche un partner ci ha portato l'esperienza del passato di vecchi progetti ma molto importanti. Ecco, allargando così la platea posso dire che il risultato è stato anche migliore di quello che ci aspettavamo all'inizio. C'est ainsi qu'au niveau des établissements locaux ont également été impliqués la Provincia della Spezia, il Comune di Livorno et le Comune di Piombino, qui grâce aux activités mises en œuvre ont multiplié les effets de Med New Job. La Provincia della Spezia nell'ambito del progetto Med New Job ha svolto principalmente due azioni. Una è la creazione di un modello statistico al fine di ridurre il mismatching tra offerta formativa e domanda di lavoro. Questo proprio per cercare anche di comprendere al meglio l'esigenza del territorio ai fini di dare occupazione a ragazzi uscenti dalle scuole superiori o dagli istituti professionali. La seconda azione è stata quella di creare un percorso sperimentale di webinar informativo rivolto ai docenti delle scuole superiori e degli istituti professionali, proprio con questo obiettivo di
aumentare la capacità di trasmissione delle competenze ai ragazzi al fine poi all'uscita delle scuole di poter trovare il lavoro adatto alla figura professionale a cui sono stati formati nel loro percorso scolastico. È stato rivolto a tutti i docenti della regione Liguria e abbiamo avuto circa un 90 iscritti come docenti e da quello che hanno riscontrato l'azione è stata utile. Speriamo poi nel futuro che ciò che abbiamo seminato si possa poi raccogliere e avere buoni frutti. Il Comune di Livorno ha partecipato al progetto cercando di mettere a disposizione le esperienze che stiamo facendo nel campo della formazione, col patto locale della formazione, con gli approfondimenti che insieme agli amministratori delegati delle imprese dell'automotive presenti sul territorio, all'amministratore delegato di Benetti, ma anche al responsabile del gruppo che mette insieme tutti i grandi produttori di yacht, stiamo facendo nel campo della nautica. Credo sia molto importante che i territori di 5 regioni importanti come sono quelle che fanno parte dell'Interreg Italia-Francia Marittima si mettano insieme per cercare di mettere in campo nuove e buone pratiche che permettano di trovare collocazione al lavoro qualificata, di buon lavoro per i nostri giovani, ma anche per tanti di coloro che avevano un lavoro e l'hanno perso. Quindi davvero questo è un progetto sul quale noi abbiamo creduto molto e abbiamo cercato di dare il nostro contributo. La mission del Comune di Piombino è stata quella di attivare azioni di accompagnamento al lavoro per soggetti disoccupati, inoccupati o che erano in crisi aziendale o che erano in cassa integrazione nel settore dell'economia blu. Queste azioni di accompagnamento al lavoro si sono poi tradotte nell'attivazione di corsi di formazione che hanno visto la partecipazione di 50 soggetti con 10 corsi di formazione. I corsi di formazione sono stati dai più tecnici ai più trasversali e hanno quindi previsto per esempio un corso di manutenzione per gli scafi e le imbarcazioni da diporto, oppure gestione degli impianti elettrici, oppure corsi più trasversali come per esempio la lingua inglese livello A2 o B1 e, cosa importante, corso di formazione per l'autoimprenditorialità. Les actions de Med New Job ont intéressé en outre le territoire de la Val di Cecina avec des parcours de formation sur le tourisme. L'autorité du système portuale del Mar Tirreno settentrionale aussi est entrée de plein droit dans le projet. Et il s'agit d'une présence qualifiante en ce qu'elle touche les institutions et les unit aux entreprises de la Blue Economy. È un settore che è stato coinvolto in questi ultimi anni in profondi, epocali cambiamenti, innovazione, digitalizzazione dei processi, trasferimenti tecnologici. Era importante quindi approfondire come questi fattori cambiavano il porto, le sue funzioni e chiaramente anche il lavoro e il profilo professionale dei lavoratori occupati nel nostro porto. Abbiamo iniziato un'analisi molto puntuale delle specializzazioni che cambiano. Abbiamo cominciato a approfondire come è cambiato il lavoro, come sono cambiate le operazioni, automazione, digitalizzazione, hanno avuto un influsso importante, quindi era bene capire che cosa succedeva. Que reste-t-il de Med New Job? Un réseau dense de relations transfrontalières bien lancé et consolidé, une capacité à regarder au-delà du présent et à prédisposer de nouvelles actions efficaces pour le futur. Une analyse minutieuse permettant de mettre en évidence tous les besoins de l'économie bleue et de réduire de façon significative la distance entre la demande et l'offre d'emploi, ce qui permet en outre aux entreprises de se placer avec succès dans ce secteur. Avec Med New Job, la mer unit aujourd'hui encore plus ces 5 régions. Come abbiamo visto, le attività che sono state realizzate con il progetto sono state veramente tante e significative. È per questo motivo che il partenariato intende avviare un percorso di capitalizzazione per valorizzarle e per andare a sistema su molte di queste.